La musica di... Sì, non stavo... Il cascale! La musica di... Jazz Dance! Sono da quella parte che non c'è spazio perché quando l'arena viene col compagno di danza Lo sapevi, lo sapevi, lo sapevi Non inquadrate, non inquadrate Allora a questo punto abbiamo anche la possibilità Prego Allora... Allora a questo punto non capiamo quello che sta accadendo in studio perché noi tutti abbiamo la danza Silenzio Sei caduto, morri in silenzio Allora la danza, la danza planalena con il suo straordinario sorriso che non l'ha portato in questi giorni però ci spiegherà, ci insegnerà un altro ballo un altro tipo di ballo Buonasera con l'arena Ciao, noi possiamo attenzionare il tango Tango O valluna No, il tango Tango Tango, tango Quindi questa sera lo spiegherà il tango Ci spieghi qualche movimento del tango Tag Galava Attack Galava Tango, tango Caratteristica sama e glavna Tango Tango Quasi Tango Poi Tango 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 Mas hjälpci al giorno che riesma per farare bisogno più. Giova, un ruolo, ruolo e... Il ruolo, un ruolo, un ruolo di calamella... Dua ruolo, un ruolo di tango... Dua ruolo e... E' un ruolo di calote, non è la scala... Un ruolo di calote... Ok, come un ruolo di calote... Ok, dunque... Perciò continuare con le ruolo di calote... Perciò, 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 perciò... Perciò... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.